Negli ultimi mesi è stato firmato un piano da 3,7 trilioni di dollari, un piano che però è passato totalmente inosservato. Sì, perché in questi mesi Trump sta firmando veramente tantissimi piani e questo sembra uno dei tanti, ma in realtà nasconde il potenziale per una vera e propria rivoluzione economica. E questa non è fantascienza, non è speculazione spiccia da social, ma un cambiamento strutturale e deliberato del sistema. Quindi quella che abbiamo oggi di fronte potrebbe essere la più grande opportunità di ridistribuzione della ricchezza dell'era moderna. In questo video quindi andremo a fondo, scaveremo come piace fare a me, scopriremo i dati, cercheremo di capire quali sono le implicazioni di questo atto firmato da Trump di recente, il Genius Act. Molti ne stanno parlando sui social come un semplice tentativo di organizzare bene tutto quello che compete le stablecoin, ma in realtà se scaviamo più a fondo e cerchiamo di unire i puntini, questo potrebbe essere proprio l'inizio di una trasformazione molto più radicale. Quindi mettiti comodo, spegni le notifiche e iniziamo subito a leggere un po' di dati. Come ho detto, molti puntini si stanno unendo, ma prima di vedere il Genius Act dobbiamo capire qual è il contesto entro cui nasce, si sviluppa questo atto. Il contesto macro è ovviamente una nazione intrappolata nel proprio debito. Scott Bessent, capo della tesoreria degli Stati Uniti d'America, ha dichiarato di recente pubblicamente che l'attuale rapporto debito-PIL è insostenibile. Il deficit ereditato dal precedente governo del 6,7% rispetto al PIL era già abbastanza pesante perché non c'erano guerre, non c'erano recessioni, eppure il debito esplode. E sottolineo sempre questo concetto, quindi parlo spesso di debito perché è proprio la parte essenziale, è la base del sistema tradizionale, del sistema che stiamo vivendo oggi e quindi solo comprendendo le dinamiche collegate al debito riusciamo a capire come si muove poi la finanza là fuori. Quindi vediamo in soldoni il rapporto debito-PIL, quindi produzione. Vedi gli stati esattamente come fossero un'azienda. Come tale si fondano su due cose, entrate e uscite. Questo è tutto ciò che devi guardare quando analizzi un'azienda, così come quando analizzi uno Stato. Le entrate derivano ovviamente in prevalenza dalle tassazioni, quindi sono un metro di come sta andando l'economia. Quindi aumenti le entrate, aumenti il PIL, quindi uno Stato con tante entrate e pochi debiti è uno Stato solvente e quindi uno Stato forte. D'altra parte, uno Stato con tanti debiti, quindi con tanti bond per esempio prestati, quindi tante obbligazioni, tanti prestiti da ripagare, ecco che diventa uno Stato, qualora avesse entrate basse, uno Stato totalmente a rischio. Ora, uno Stato per andare bene che cosa deve fare? Deve abbassare i debiti, aumentare il PIL. Fine. Quindi abbassi le uscite, aumenti le entrate. Questa è l'unica cosa fattibile possibile che può fare. Ed è proprio quello che si è cercato di fare con il Doge, il reparto con Elon Musk a capo che doveva tagliare spese. Ma come puoi leggere in questo tweet, Elon dice: sono dovuto arrivare alla conclusione ovvia che accelerare il PIL è essenziale. Il Doge ha fatto un ottimo lavoro per posporre, quindi per rimandare il giorno della bancarotta americana. Ma solo un radicale incremento della produttività può salvare il nostro paese. Quindi solo una crescita accelerata della produttività può salvarci. Questo è quello che dice Elon. Quindi abbiamo provato a tagliare, però non siamo arrivati da nessuna parte, perché il debito è ancora troppo alto e il PIL è ancora lento. Bisogna rilanciare l'economia e qui c'è il primo problema. Rilanciare l'economia non è così semplice, perché o arriva un'innovazione dirompente e si sta lavorando ai robot di Elon che automatizzeranno tantissimi processi nell'industria, nella fabbrica, ma non saranno pronti prima di 5 anni. Il problema è che gli Stati Uniti non hanno questo tempo. Quindi che cosa fare? Come dare un impulso all'economia? Come farla correre veloce? Come aumentare il PIL? Beh, ancora una volta c'è solo una cosa da fare: stampare moneta. Quindi stampo moneta e accelero per forza di cose l'economia. Quindi aumento di fatto il PIL. Ma questa è una via complessa ed è una via estremamente pericolosa. Arriviamo quindi al paradosso, il paradosso dell'inflazione controllata. Abbiamo detto per far crescere il PIL in questa situazione bisogna stampare denaro da immettere sul mercato e far esplodere appunto il PIL.
Quindi prestare denaro alle aziende che possono produrre di più, prestare denaro alle persone che possono spendere di più e quindi accelerare effettivamente il consumo e di conseguenza la produzione e di conseguenza aumentare il PIL. Però stampare troppo veloce moneta genera inflazione. La produttività non cresce di pari passo all'inflazione, l'inflazione è estremamente più veloce, quindi prima ci sarà inflazione, poi gradualmente aumenterà la produttività. Però così l'economia si surriscalda, i prezzi vanno alle stelle, ma i salari restano fermi. Quindi tutto questo si traduce in realtà in una prima fase in maggiore instabilità e non è assolutamente quello che cerchiamo. D'altra parte, se non si stampa, l'economia non cresce abbastanza veloce e il debito mangia gli Stati Uniti, diventando quindi insostenibile. In entrambi gli scenari si è con le mani legate. Questa è la situazione che sta affrontando gli Stati Uniti in questo momento. Ecco perché non serve stare lì a chiacchierare, a sentire le cose che si sentono sui social. Bisogna vedere i dati, bisogna comprendere quello che realmente sta succedendo. E quello che sta succedendo è molto più pericoloso di quello che sembra. Veniamo alla strategia poco ortodossa dei governi. Che cosa fanno generalmente? Quindi abbiamo visto qual è lo scenario attuale, abbiamo visto quindi che cosa sta succedendo, abbiamo visto il paradosso perché effettivamente gli Stati Uniti sono paralizzati, qualsiasi scelta intraprendano comporterà dei danni enormi e porterà comunque inevitabilmente a instabilità. D'altra parte vediamo come ci si muove, come si muovono tendenzialmente i governi in queste fasi. Partiamo con il BIS, quindi la Banca dei Regolamenti Internazionali, che ha da poco lanciato l'allarme dicendo: il mondo rischia la dominanza fiscale, ovvero il debito potrebbe dominare totalmente su tutto. Questo è un problema. In altre parole, crisi. Se il debito non viene contenuto, allora si rischia una spirale inflazionistica incredibile. E questo non solo negli Stati Uniti, ma a cascata poi nel resto del mondo. Luke Gromen, un analista finanziario che seguo da tempo perché fa veramente gli ottimi lavori secondo me, è molto bravo a livello analitico, lo trovi su Twitter, ha pubblicato questo tweet di recente in cui dice: il grafico invertito dei tassi reali statunitensi rispetto all'oro riportato di seguito ci dice che il mercato ha declassato il debito statunitense a EM, sta per Emerging Markets, in predominio fiscale nel terzo trimestre del 2022. EM in predominio fiscale uguale è matematicamente certo che i reali più elevati spingeranno il paese sovrano in una spirale di debito. Oro più alto sui reali più elevati. Cosa significa? Significa che di fatto il mercato sta trattando il debito USA come debito da mercato emergente. Questa è un'affermazione molto pesante, affermazione peraltro supportata da dati. Infatti se guardi un grafico GLD, quindi Gold contro TLT, Treasury a lungo termine, come puoi vedere qua, vedrai l'enorme discrepanza. Cioè l'oro contro il debito è cresciuto dal 2015 a oggi di 3 volte. In questo contesto la via tradizionale che avrebbe assunto qualsiasi governo sarebbe stata quella della repressione finanziaria. Ossia tenere bassi i rendimenti dei titoli di Stato, lasciare che l'inflazione galoppi per un po' e ripagare in futuro il debito ma con denaro svalutato. Cioè il gioco che hanno sempre messo in scena. Quindi rubare silenziosamente nelle tasche delle persone potere d'acquisto, soprattutto e ancora una volta della classe media. Questo però oggi è difficile farlo perché scatenerebbe una spirale iperinflazionistica molto potente. Arriviamo quindi, compreso il contesto, fatto quello che è il cappello introduttivo, al Genius Act, cioè proprio lì dove i puntini iniziano a unirsi. Questa, ripeto, è una mia analisi personale, non c'è scritto da nessuna parte quello che ti sto per dire, però analizzando il contenuto del Genius Act, analizzando tutto quello che è stato detto intorno al Genius Act, a mio avviso può venire fuori un quadro abbastanza dettagliato che secondo me è lo scenario che si proverà a mettere in piedi. Poi magari mi sbaglio, però ecco, voglio condividerti questa analisi perché credo sia, secondo me, sensata e importante da tenere in considerazione. Per me sono i puntini che si uniscono. Abbiamo detto il Genius Act è stato approvato, è stato presentato al governo come una legge per regolamentare le stablecoin, quindi apparentemente nulla di che, a una prima lettura sembra nulla di che, ma se si va a leggere e si va a ascoltare quello che è stato detto nel suo, intorno, ecco che le cose cambiano.
Prima di parlarti però del ruolo del Genius Act, voglio parlarti delle riserve sterilizzate, perché potrebbero rientrare in gioco. Cosa sono queste riserve sterilizzate? Probabilmente non ne hai mai sentito parlare. Se ne hai sentito parlare devo farti i complimenti, perché è un tema talmente particolare e veramente che quasi nessuno conosce, che è difficile appunto venirne a conoscenza. Io ne sono venuto a conoscenza perché ho studiato a fondo quella che è stata la crisi del 2008 ed è proprio in quell'ambito che sono comparse queste riserve sterilizzate. Devi sapere che ci sono oggi ben 3,5 trilioni di dollari in mano alle banche, ma che non possono essere utilizzati. Cioè sono appunto quei dollari sterilizzati, li chiamo io. Cioè soldi creati, dati alle banche, ma che non sono mai entrati nell'economia. Quindi sono lì, esistono, ma non li puoi toccare, non li puoi usare, nessuno può farlo perché sono bloccati, sono congelati. Dopo la crisi finanziaria infatti del 2008, la Federal Reserve, la Fed, ha stampato migliaia di miliardi di dollari, parliamo di 3,5 trilioni di dollari, per salvare il sistema. Ma questi fondi non sono entrati nell'economia reale, sono andati in mano alle banche, perché buttarli sull'economia reale avrebbe causato ovviamente un'inflazione incontrollabile. Come puoi vedere in questo grafico, vedi proprio dal 2008 in poi questa onda di liquidità, vedi prima dal 1960 fino al 2008 è abbastanza stabile, una linea relativamente dritta, dal 2008 in su c'è stata questa esplosione, questo stampaggio ed è proprio qui che vedi questi 3,5 trilioni di dollari fare la loro comparsa. Quindi la Fed ha stampato, ha dato i soldi alle banche e gli ha dato un'unica condizione. Mi raccomando, cara banca, non usarli. E ha letteralmente pagato le banche per non usarli. Infatti, tramite l'interest of reserve, IOR, le banche ricevono un rendimento per tenere quei fondi fermi. Quindi le banche non possono smobilitare quei fondi a meno che la Fed non dia il via per farlo e per incentivarli chiaramente a tenere questi fondi fermi lì, gli danno anche un rendimento su di essi. Quindi questa montagna di denaro da 3,5 trilioni di dollari è ferma lì dal 2008 e nessuno può usarla. Ma se anche solo una parte di quei fondi venisse rilasciata nell'economia, tutta in una volta, l'effetto aprirebbe la diga che scatenerebbe un'inflazione fuori controllo. Perché? Perché portare quei soldi direttamente alle persone significa che le persone inizieranno a consumare più soldi, più consumo, quindi viaggi, cibo, auto, case, esploderebbero i prezzi di tutto. Ecco perché non devono entrare nell'economia, ecco perché sono stati sterilizzati e tenuti lì. Certo, fino ad oggi avrebbero potuto un pochino alla volta immetterli nell'economia, però scelte della Fed. Arriviamo quindi al Genius Act, quello che secondo me va a unire un po' tutti i puntini. Perché parlo di unione dei puntini? Ancora una volta, questa è una mia teoria basata su quello che ho sentito e analizzato. Suppongo che il Genius Act possa funzionare un po' come un cavallo di Troia. Sappiamo tutti che oggi Trump e la Fed non sono in buoni rapporti. C'è sempre un continuo conflitto tra le politiche di Trump, che vuole stampare, vuole buttare soldi nell'economia, e la Fed che invece vuole rallentare, non vuole portare soldi nell'economia. Vediamo quindi il Genius Act. Vediamo ancora una volta il segretario del Tesoro, quindi Scott Bessent, che dice in un tweet proprio a ridosso del Genius Act, quindi come coronamento di quello che è stato il Genius Act, dice quanto segue. Ecco qua il suo tweet. Secondo i recenti rapporti, le stablecoin possono crescere di 3,7 trilioni di dollari entro la fine del decennio. Quindi Scott Bessent ci sta dicendo: secondo i nostri calcoli, il mercato delle stablecoin con il Genius Act potrebbe crescere di circa 3,7 trilioni di dollari entro la decade. 3,7 trilioni di dollari. Ti ricorda qualcosa questa cifra? 3,5 trilioni di dollari è la quantità di denaro sterilizzata, bloccata, congelata. D'altra parte, 3,7 trilioni di dollari potrebbe essere la crescita delle stablecoin entro questa decade. 3,5 e 3,7 sono due numeri estremamente simili. E allora qui ho avuto l'illuminazione. Non è che Trump, il governo di Trump, voglia immettere questa liquidità sul mercato, quindi voglia immettere questi soldi, voglia attingere a quei 3,5 trilioni di dollari fermi immobili, ma bypassando la Fed, perché sappiamo che la Fed non li smobiliterà mai, non li vuole smobilitare, sono lì,
sono serviti per supportare le banche, per tenere in piedi le banche, ma non gli interessa immetterli nell'economia. Però oggi servono soldi nell'economia, anche se il debito è già molto elevato, anche se stampare significa iperinflazione in ogni caso, per rilanciare l'economia, per spingere sul PIL, serve una manovra di questo tipo. Allora, vuoi vedere che si sono inventati un modo per immettere, bypassando la Fed, comunque questa liquidità sul mercato? Ed ecco qui che mi è venuto in mente il ruolo delle stablecoin. Quello che fanno le stablecoin. Le stablecoin ti danno un dollaro digitale, per esempio, e hanno l'equivalente in dollari o equivalenti, titoli equivalenti, tenuti in custodia. Quindi facciamo un attimo un recap. Le banche hanno 3,5 trilioni di dollari sterilizzati, bloccati, che non possono immettere nell'economia. Le stablecoin, tramite Genius Act, potrebbero essere quel cavallo di Troia che permette a quei 3,5 trilioni di dollari di entrare sul mercato. Come? Tokenizzandoli. Quindi io posso prendere e tokenizzare questi 3,5 trilioni di dollari tramite una stablecoin, portarli sul mercato e di fatto io non sto andando contro la Fed. Perché? Perché i 3,5 trilioni di dollari sono ancora fermi nel conto delle banche. Però contemporaneamente ho una stablecoin per l'equivalente di quei 3,5 trilioni di dollari che va sull'economia reale, quindi viene immessa sul mercato. Insomma, è un po' come avere la moglie ubriaca e la botta piena, no? Quindi le banche possono continuare a tenere i loro 3,5 trilioni lì fermi che li generano interessi. Contemporaneamente possono immettere sul mercato, prestare tramite stablecoin altri 3,5 trilioni di dollari, che quindi possono andare nell'economia reale. Questo è quello che ho visto io. Poi ripeto, questa è una mia personale ipotesi basata su quello che ho letto nel Genius Act e quello che ho visto e sentito dire da, ovviamente, non l'ultimo scappato sui social, ma dal segretario del Tesoro, Trump stesso, attraverso tutto quello che c'è intorno a questo atto, quindi fonti ufficiali. Dalle fonti ufficiali mi risulta, almeno per me, evidente che questa potrebbe essere una strada, anche perché altrimenti non mi spiego come possa aumentare il mercato delle stablecoin di 3,7 trilioni di dollari, casualmente uguale ai 3,5 trilioni di dollari di fondi sterilizzati, entro il decennio, quindi significa entro il 2030. Parliamo di una grossa quantità di denaro e una grossa quantità di denaro di questo tipo è difficile immetterla sul mercato ex novo, soprattutto quando si parla di stablecoin, di un qualcosa ancora relativamente nuovo. Quindi il governo si è accorto di fatto che non può tagliare il debito, perché non può tagliare più di quanto è già riuscito a tagliare. Non può aumentare le tasse, perché significherebbe strozzare ulteriormente le persone già in crisi. Non può alzare troppo i tassi di interesse, perché ancora una volta strozzerebbe. Però può far crescere il PIL con liquidità, in questo caso utilizzando la liquidità digitale. Ecco perché c'è questa corsa al mondo cripto. A Trump non frega niente di Bitcoin, anche se è lì che chiacchiera e fa, non gliene frega niente. Vede in Bitcoin, vede nel mondo cripto una soluzione a quello che è il problema grosso del debito degli Stati Uniti. Vede nelle cripto un'opportunità per tappare qualche buco, tappare qualche falla e rilanciare un stato forte. Pericoli? Abbiamo comunque i classici pericoli, di fatto non stiamo facendo nulla di nuovo, cioè questa manovra che ho ipotizzato è semplicemente un bypassare la Fed, un dire ok Fed, continua a fare le tue cazzate, io faccio le mie da adesso in poi. Il problema è che le mie da adesso in poi significano immettere liquidità sul mercato e di fatto scatenare un'inflazione senza precedenti, perché comunque parliamo di 3,5-3,7 trilioni di dollari. È vero che vengono spalmati da qui ai prossimi 5 anni tecnicamente. Ricordo, non sono ancora entrati sul mercato questi soldi. Questa è solo una mia personale teoria. Non c'è nulla di certo, non è che poi adesso parte o arriva iperinflazione e compri tutto. No, non funziona così. Questa è una teoria, quindi lo voglio sottolineare perché è importante dirlo. Ho analizzato quelli che sono i dati e questo è quello che secondo me è lo scenario più probabile. Poi che accada o non accada, questo è un altro paio di maniche. Detto ciò, se accadesse, questa liquidità che sia in cash o che sia sotto forma di stablecoin, quindi liquidità digitale, immessa sul mercato, porterebbe comunque a una spirale di inflazione, perché comunque è liquidità immessa sul mercato. A questo punto mi sono chiesto perché fare tutto sto casino per aggirare la Fed e comunque scatenare un'inflazione che sì, un po' di inflazione gli fa bene allo Stato, loro ci guadagnano con l'inflazione, ma scatenarne una troppo forte rischia di portare scompensi sociali, rischia di portare malcontento, guerre civili e quindi creare molta più instabilità. Allora, che cosa hanno in mente?
E allora lì ho iniziato a guardare anche il ruolo di Bitcoin, perché stablecoin, abbiamo parlato del mercato cripto, abbiamo parlato di tante cose, ma bisogna incastrare anche Bitcoin. Se io prendo questi soldi e li vado a caricare direttamente nei conti delle persone, queste persone andranno per forza di cose a spenderli, come abbiamo detto, consumano. Il consumo porta i prezzi a crescere, o meglio, è la liquidità che viene immessa nel mercato che porta i prezzi a salire, come conseguenza alle spese al consumo delle persone. Quindi come posso immettere sul mercato questa liquidità, ma senza scatenare un'inflazione dirompente? Mi serve un asset, mi serve qualcosa che faccia da spugna, una valvola di sfogo per questa liquidità. Serve quindi un asset che possa assorbire trilioni di dollari senza influenzare direttamente il prezzo dei beni di consumo. Beh, c'è un asset in effetti, e questo asset non ha nulla a che fare con le azioni, non ha nulla a che fare con Coca-Cola, non ha nulla a che fare con Tesla, non ha nulla a che fare con la spesa che fai tutti i giorni, non ha nulla a che fare con i viaggi, non ha nulla a che fare con il carburante, con le automobili. È un asset fuori dal sistema, un asset fuori dalle righe, un asset che sarebbe perfetto per raccogliere come valvola di sfogo, essere la valvola di sfogo di questa liquidità. Questo asset è Bitcoin. Se guardi le crescite degli ultimi anni e paragoni un asset come l'oro, che potrebbe anch'esso, visto che non è correlato direttamente a nient'altro esattamente come Bitcoin se non domanda e offerta, l'oro anche potrebbe fungere in questo caso da valvola di sfogo, però Bitcoin si è dimostrato essere molto più suscettibile alla liquidità. Quando la liquidità viene messa sul mercato, e basta che cerchi su Google un qualsiasi grafico della liquidità e come reagisce il prezzo di Bitcoin rispetto al prezzo dell'oro, vedrai che statisticamente Bitcoin si muove di un 8 volte circa più velocemente, più pesantemente rispetto all'oro. Quindi di fatto Bitcoin è una spugna per la liquidità migliore rispetto all'oro. Di conseguenza diventa un asset ideale come valvola di sfogo a tutta questa liquidità che entrerà sul mercato, che potrebbe entrare sul mercato. Ecco quindi che si vanno a delineare tutti i puntini, e tra poco ti mostro anche il perché sono arrivato a questa teoria, ma prima voglio rispondere a una domanda che sicuramente ti farai. Ok, ma questi soldi, se arrivano su Bitcoin, in che modo possono rilanciare il PIL? Cioè come nella pratica possono farlo? Si stanno costruendo tantissime infrastrutture intorno proprio al mondo cripto, intorno al mondo Bitcoin, che diventano il corollario, diventano la coronazione proprio di questa roba qui. E magari ne parlerò in un prossimo video per non fare questo troppo lungo, perché già abbiamo fatto un'analisi bella pesante, bella importante. Però ti posso anche dire una cosa. Attualmente gli Stati Uniti hanno un sacco di Bitcoin che non hanno intenzione di vendere, e hanno parallelamente anche l'idea di accumulare il famoso piano di riserva di Bitcoin. Bene, tu immagina il prezzo di Bitcoin che accoglie 3,5 trilioni di dollari, significa vedere un Bitcoin almeno raddoppiato rispetto ai valori attuali, cioè vedere un Bitcoin a $500 potenzialmente in questi 5 anni, quindi entro il 2030, se ovviamente tutto partisse. La liquidità, la riserva degli Stati Uniti si apprezzerebbe notevolmente e quindi aumenterebbe la sua capacità di essere solvente rispetto ai debiti. Ricordi quel bilancio iniziale di cui abbiamo parlato? Entrate e uscite? Bene, se io a riserva ho $100 e devo $200 di debiti, sono in passivo di $100, quindi di fatto non sono solvente, perché ho solo $100 ma ne devo dare 200 indietro per i debiti, quindi i prestiti che ho ricevuto. Ma se io riqualifico, quindi aumento il valore di quei titoli che ho, che può essere Bitcoin, che può essere l'oro, al punto da arrivare magari a $300 e avere comunque sempre quel debito da $100 che nel frattempo si inflaziona un po', quindi diminuisce, io allora da insolvente divento solvente. Questo potrebbe essere uno dei motivi, ripeto, uno dei motivi, perché in realtà c'è tanto intorno. Infatti andiamo a vedere un po' di manovre, perché stiamo parlando di politica fiscale 3.0 a tutti gli effetti. Ecco perché dico ridisegnare il sistema finanziario mondiale. Secondo documenti ufficiali, infatti, è emerso che Trump, tramite Trump Media, ha effettivamente investito $2 miliardi in Bitcoin. Ladnick, il CEO di Cantor Fitzgerald, un colosso finanziario americano, non solo investe in Bitcoin da un lato, ma contemporaneamente ha costruito tutto un sistema di prestiti a garanzia Bitcoin e parallelamente possiede il 5%, niente po' di meno, di Tether, la più grande stablecoin attualmente al mondo. Quindi ancora Bitcoin,
ancora stablecoin, prestiti collateralizzati in Bitcoin, insomma inizia un po' a ridisegnarsi il piano. Ecco, a proposito ti lascio qua sotto un video in cui ho parlato proprio di questa vicenda qui, di Lannick, di Cantor Fitzgerald, e quindi quello che è tutto questo sistema che si è delineato, perché in mezzo c'è anche Strategy di Michael Saylor, quindi vediamo un po' tutti i puntini che si vanno a unire effettivamente, e parliamo di fondi da 3-4 miliardi di dollari collateralizzati con Bitcoin. Quindi pare proprio che gli Stati Uniti abbiano l'interesse di iniettare questa liquidità bypassando la Fed tramite stablecoin, perché hanno tutti gli interessi per farlo sull'economia reale, ma sfruttando Bitcoin come valvola di sfogo. Questo potrebbe portargli giovamento diretto e indiretto, rallentando quella che potrebbe essere una spirale inflazionistica invece inevitabile se immettessero tutta la liquidità insieme. Questa ancora una volta è una visione che ho io andando ad analizzare e incastrare i pezzi del puzzle. Posso aver anche incastrato male questi pezzi del puzzle, quindi questa, ripeto, è una mia personale analisi, non è ancora nulla in atto se non tutti i vari investimenti, tutte le varie posizioni, tutti i vari accordi che sono già stati costruiti, sono già stati firmati e creati, ad esempio il Genius Act, e che mi rende come scenario più probabile proprio quello che ho designato. Quindi in tutto questo scenario, se effettivamente avvenisse, e nei prossimi video andremo più a fondo, cercheremo di raccogliere ancora più dati, condensarli, perché ho già tantissimi dati in realtà in più a sostegno proprio di questo che ho raccolto, ma voglio vedere anche durante le settimane, man mano che si aggiungono dati, se effettivamente viene confermato questo piano che mi è venuto in mente, questo modo di leggere tra le righe, e che ci dovrebbe dar conferma effettivamente se questa è una strategia, è la strategia che vogliono applicare o meno. In questo contesto, quindi, che cosa fare? Beh, studiare. Non è mai troppo tardi per informarsi, non è mai troppo tardi per capire in primis il funzionamento delle stablecoin, Bitcoin, come funziona, che cos'è e come può inserirsi all'interno della politica monetaria. Non fidarti di quello che vedi sui social media, non fidarti di quello che dico io, non fidarti di nessuno se non delle tue personali analisi. Quindi studia, vai a vedere tutto quello che ti ho detto, vai a studiartelo più approfonditamente e cerca anche tu di sforzarti di capire quale potrebbe essere la direzione effettivamente che si sta prendendo. Quindi unisci i tuoi puntini, che poi potrebbero essere proprio il modo in cui li ho uniti anch'io. 2. Diversificazione. Attenzione, non è la classica idea di diversificazione, no, io ti sto parlando di non scommettere tutto chiaramente su un solo asset, quindi non andare all in su Bitcoin, ma valuta di esporre una parte del tuo portafoglio antisistema, quindi quello che adesso sta funzionando e che potrebbe funzionare nel caso in cui ci fosse una spirale inflazionistica è comunque Bitcoin, potenzialmente sì, oro sì, terreni, quindi materie prime, risorse, quelli che sono i veri asset. Monitora ovviamente la politica, quindi guarda che cosa stanno facendo prima di guardare i prezzi sui grafici, e se hai notato da un po' che non faccio analisi tecniche dei grafici, ma perché? Perché non è lì che si vede veramente quello che succederà, lo si vede nel modo in cui si muove il mondo, si comprende leggendo ciò che succede nelle stanze dei politici, è lì che si guarda in ottica di politica monetaria, è lì che si guarda che cosa succederà poi, quindi che cosa succederà sui mercati, guarda il fondamento, guarda come fluisce il denaro, guarda la base, non guardare il grafico, non metterti lì, oh guarda qua c'è una rottura del supporto, della resistenza, non guardare quello, guarda come si delinea la politica globale. E infine, preparati al caos. Non sto dicendo che ci sarà un caos incredibile, ti sto dicendo però che si stanno attuando delle leve fiscali importanti, e quando strumenti di questo tipo entrano in scena, allora è facile assistere a una ridistribuzione di ricchezza importante. Ecco che il nostro obiettivo sarà quello di posizionarsi a favore di questa ridistribuzione, non contro. Il mondo sta cambiando molto velocemente, e comprendere ciò che sta accadendo diventa fondamentale. Ecco perché ancora una volta ti parlo di asset, non ti parlo di denaro. Non è il denaro la chiave è l'accumulo di asset. E ho parlato di questo nel dettaglio nella mia guida gratuita, una guida sia PDF riassuntiva, sia un vero e proprio corso in 4 lezioni video dove mostro nel dettaglio che cosa funziona, che cosa non funziona, come mi posiziono io sul mercato, quindi che cosa guardo, e l'esatto pattern, l'esatta strada che mi ha portato da dove ero a dove sono oggi. In questa serie di video
Quindi in questa guida gratuita che voglio condividere con te, che ti lascio qua sotto nella descrizione, vado estremamente a fondo di tutto ciò che effettivamente là fuori fanno le persone facoltose, che personalmente faccio per proteggermi non solo dall'inflazione, ma anche accumulare nel lungo termine risorse. Queste sono tutte le informazioni che avrei voluto avere all'inizio del mio percorso, che non ho avuto, che ho accumulato man mano che andavo avanti appunto lungo il mio percorso. Tra una sconfitta e l'altra ho messo insieme e mi ha portato dove sono oggi. Ti servono solo poche nozioni pratiche, concentrate e che fanno un'enorme differenza. È la legge 80-20, quel 20% che ti dà l'80% del risultato. Questo è quello che troverai all'interno della mia guida gratuita, che ti lascio qua sotto nella descrizione e che ti compare anche qua adesso. Quindi cliccando qua la puoi scaricare gratis. Ti ringrazio per essere stato qui con me. Iscriviti al canale se ancora non l'hai fatto per rimanere aggiornato con quelli che sono gli sviluppi riguardo proprio questo tema. Un abbraccio grande e ci vediamo nel prossimo video.